Ora lasciami stare, guarda, davvero, non c'è bisogno di parole a effetto. Quando sono in questo posto, so sincero, il cuore mi fa tuffi dentro il petto. Nella sua storia c'è il paese intero, son le mura più degne di rispetto, da Longobardi in su fino all'impero, e poi Matilde che rifece il tetto, le contese fra Siena e l'Aretini, i Pievani, il Cipressi, il cimitero, le passeggiate fatte da cittini fino a Nibbiaia, avvolta nel mistero. E poi mi ci emoziono, che coglione, mi so sposato qui, mondo birbone. La Pieve Vecchia è antica veramente. Dice, basta vedere la posizione, con l'abside che guarda verso oriente, sì, per capirsi verso la stazione, sola, in disparte, intorno quasi niente, una croce, due loci nel frontone, la facciata rivolta ad occidente per il tramonto su Siena e sull'ombrone. Entra in silenzio. In fondo alla navata, sopra l'altare, dopo le colonne, la Vergine col cinto, la più amata, da tutti quanti qui, uomini o donne, di destra o di sinistra. Un sai pregare, accendi una candela, basterà. Ora guardati intorno, un c'è chiedi, un romanico semplice, pulito, senza tanti tesori da scoprire. Due personaggi lì, legno scolpito, un santo alla colonna a benedì, con la cappa e la spada e con graffito fatto chissà da chi per far capire che quello è Sant'Anzano, garantito. Poi, che ti devo dire? È l'atmosfera quella che ti colpisce, l'impressione di una fede più semplice e sincera. Quando si andava in cappa in processione, oh no, non comincia. No, no, la po' breve. Se voglio pregar bene, vo alla piede.